Buongiorno, le principali notizie. A Catania è arrestato Rosario Litteri, nipote del boss Salvatore Cappello. Secondo gli investigatori è sparato in pieno giorno a Saro Ragonese davanti a una sala da barba a San Cristoforo. La vittima però non era il vero obiettivo. Non si fermano le spaccate a Gela, stavolta presa di mira dai rapinatori una trattoria del centro. Inseguimento all'americana tra le vie di Catania, 2 moto non si fermano all'alto e fuggono seminando il panico, bloccati grazie a un elicottero che li ha seguiti dall'alto. Il Bambin Gesù lascia Taormina. Dopo 16 anni la Regione ha comunicato formalmente di non rinnovare la convenzione con il Polo d'Eccellenza di Chirurgia Pediatrica. La storia di Giorgio, studente di Ragusa, che ha donato il midollo osseo per salvare un bambino brasiliano. Mamme equilibriste in Sicilia, costrette a barcamenarsi tra lavoro, figli e servizi carenti. La denuncia nel nuovo report di Save the Children. Catania oggi a Veronello, testerà le proprie ambizioni play-off in amichevole contro l'Inter Under 23. Eccoci, buongiorno, benvenute e benvenuti. E dunque a Catania un arresto eccellente, quello di Rosario Litteri, che è il nipote del boss Salvatore Cappello. Secondo gli investigatori sarebbe stato lui a sparare a Saro Ragonese davanti a una sala da barba a San Cristoforo in pieno giorno, ma l'obiettivo non era lui. Sentiamo il servizio di Desiree Ferlito. Un colpo di pistola esploso in pieno giorno davanti a una barberia di San Cristoforo. Attimi di panico, lo sparo e poi il fuggi-fuggi. A sparare Rosario Cappello, 22 anni, nipote dello storico boss Salvatore Cappello, capo dell'omonima famiglia mafiosa etnea. La vittima, secondo gli inquirenti, non era il vero obiettivo. L'obiettivo di Litteri sarebbe stato infatti un altro soggetto che frequentava la barberia. A distanza di mesi la squadra mobile di Catania chiude il cerchio attorno al giovane, arrestato dalla Polizia di Stato. Le accuse contestate sono porto illegale e detenzione di arma in luogo pubblico e lesioni personali aggravate. L'episodio risale al 10 febbraio scorso, davanti a un salone da barba del quartiere San Cristoforo. Un uomo venne raggiunto da un colpo d'arma da fuoco alla gamba sinistra. La vittima, che si trovava agli arresti domiciliari ma aveva un permesso lavorativo per svolgere attività proprio nella barberia, si presentò in ospedale con una grave frattura della tibia, giudicata guaribile in 30 giorni. Le indagini sono partite proprio dalla segnalazione dei sanitari. Fondamentali per gli investigatori le immagini dei sistemi di videosorveglianza, le intercettazioni e il ritrovamento dello scooter dell'indagato abbandonato sul luogo della sparatoria. Dopo il ferimento il 22enne si era reso irreperibile per 3 giorni, per poi presentarsi spontaneamente negli uffici della squadra mobile con un look completamente diverso da quello abituale, particolare che avrebbe ulteriormente insospettito gli investigatori. Rosario Litteri è stato trasferito nel carcere di Piazza Lanza, dove resta a disposizione dell'autorità giudiziaria. Si allunga la scia di furti e spaccati a Gela, al centro di una escalation di violenza nel mirino, questa volta una trattoria. Gerri Italia. Continua senza sosta l'emergenza spaccata in città. Stanotte un nuovo colpo, l'ennesimo, 11 episodi in pochi mesi, 3 soltanto nelle ultime 24 ore. Nel mirino, la trattoria San Giovanni, nel cuore del centro storico. Era circa l'1:30 quando un uomo con il volto nascosto da un cappuccio ha colpito, usando sempre lo stesso metodo, una pesante mazza per sfondare il vetro dell'ingresso laterale su via Bela. Pochi istanti per entrare, arraffare il cassetto della cassa, un tablet e persino il barattolo delle mance, bottino, oltre 3.000 euro, anche a causa degli acconti per le imminenti comunioni. Un'azione rapida, mirata, quasi chirurgica, tutto ripreso dalle telecamere di sorveglianza interne ed esterne che il malvivente ha anche tentato invano di manomettere. Immagini ora al vaglio della polizia, impegnata a ricostruire movimenti e possibili collegamenti. E non si tratta di un caso isolato, l'ombra è quella di un fenomeno strutturato con modalità ricorrenti e obiettivi precisi, colpire di notte approfittando della chiusura e della scarsa presenza in strada. Secondo la procura, dietro la sequenza di colpi potrebbe esserci una vera e propria organizzazione. Anche sulle spaccate ci stiamo lavorando. Sono soggetti che si stanno dedicando a questo particolare tipo di reati contro il patrimonio.
Intanto, sempre nelle ultime ore, un altro tassello sul fronte della criminalità. I carabinieri del reparto territoriale di Gela hanno arrestato un ventenne pregiudicato ritenuto complice in un tentato omicidio avvenuto nell'agosto del 2025. Secondo gli investigatori, il giovane avrebbe avuto un ruolo chiave nell'agguato, attirare la vittima nel punto stabilito dove ad attenderla c'era il complice armato. 5 colpi di pistola esplosi a distanza ravvicinata che hanno ferito gravemente un 42enne. Un'esecuzione pianificata nei dettagli che conferma, secondo gli inquirenti, la presenza di dinamiche criminali organizzate sul territorio. 2 filoni diversi ma un'unica preoccupazione: una città sotto pressione dove la notte diventa terreno fertile per chi agisce nell'ombra. Adesso a Catania in 2 sfrecciano in sella le loro moto di enduro senza targa, non si fermano all'alte della polizia vicino al faro Biscari e fuggono. Da qui è iniziato l'inseguimento in uno stile americano con l'elicottero della polizia, come si vede nelle immagini, che seguiva i 2 a tutta velocità per le stradine del centro storico. Nonostante le sirene spiegate e i lampeggianti accesi delle auto della polizia, i 2 hanno continuato la loro corsa nel fuggi-fuggi dei passanti che scappavano per mettersi in salvo. Poi si erano anche divisi, uno diretto in via della Concordia e l'altro in via della Scabrosa. Da terra, alla fine, seguendo le indicazioni dall'alto, la polizia ha fermato a San Cristoforo i 2 pregiudicati, arrestati per fuga pericolose. La fase finale della loro cattura è stata anche ostacolata da alcuni residenti del quartiere che si erano messi davanti ai poliziotti a piedi. Ai 2 indagati sono state elevate anche sanzioni per 2.500 euro. C'è stata un'operazione della polizia ad Adrano, nel Catanese, trovato un arsenale composto da fucili, pistole, canne mozze e oltre 850 munizioni, tutto nascosto in abitazioni e case rurali. 4 arresti e una denuncia. Desiree Ferlito. Un arsenale nascosto tra abitazioni, garage e fondi agricoli. A scoprirlo la Polizia di Stato grazie ad una vasta operazione scattata ad Adrano, nel Catanese, dove la squadra mobile e il locale commissariato hanno arrestato 4 persone e denunciato una quinta. Pistole con matricola a brasa, fucili a canne mozze, caricatori pronti all'uso e oltre 850 cartucce di diverso calibro. Questo è il materiale sequestrato dagli agenti, supportati dagli specialisti della polizia scientifica arrivati da Roma. Decisivo anche l'impiego di sofisticati georadar utilizzati per individuare eventuali nascondigli sotterranei all'interno di muri e terreni. Il blitz è scattato alle prime luci dell'alba, in pieno centro storico, nell'abitazione di un 37enne con precedenti specifici in materia di armi. Gli investigatori hanno trovato pistole semiautomatiche cariche e un revolver nascosti in una cassapanca. Nel garage dell'uomo sono state sequestrate anche centinaia di munizioni e 2 auto con targhe contraffatte. Altre armi clandestine sono state recuperate in proprietà rurali e abitazioni private, fucili nascosti sotto i divani, pistole e caricatori custoditi persino nei comodini delle camere da letto. Tutto il materiale sarà ora sottoposto ad accertamenti balistici per verificare un eventuale collegamento con recenti episodi criminali o fatti di sangue avvenuti nel territorio etneo. E un 35enne è stato arrestato dagli agenti della squadra mobile della questura di Siracusa per detenzione illegale di armi da fuoco e denunciato per ricettazione e spaccio di sostanze stupefacenti. Durante una perquisizione domiciliare nella sua abitazione, la polizia ha trovato e sequestrato un fucile calibro 12, 20 munizioni, una rivoltella con 7 colpi e anche 30 grammi di Vax, una resina di cannabis dall'elevata concentrazione di principio attivo, 5 volte più potente, soprannominata miele dello sballo. Successivi accertamenti sulle armi hanno consentito di appurare che il fucile era stato denunciato come rubato a Catania nell'aprile del 2024. L'uomo è stato arrestato e posto ai domiciliari. E la Guardia di Finanza di Trapani ha denunciato il comandante di un peschereccio che, approfittando del buio della notte, pescava a strascico all'interno dell'area marina protetta delle isole Egadi. Alla vista della motovedetta, il comandante ha tagliato i cavi d'acciaio da pesca in immersione, abbandonando l'intera attrezzatura sul fondale marino. Il peschereccio è poi tornato sul sito per recuperare la rete e continuando a strascicare con un'ancora il fondale marino. E ieri pomeriggio a Sala d'Ercole, all'inizio della seduta dell'ARS, i 3 nuovi assessori della Giunta Schifani hanno giurato. Adesso dunque entrano ufficialmente in pieno delle proprie funzioni. Sentiamo Simona Mazzone. Lo giuro. Lo giuro. Lo giuro.
Hanno giurato all'inizio della seduta dell'Ars i 3 neoassessori regionali nominati da Schifani. Torna in giunta Nuccia Albano, che guiderà l'assessorato della famiglia, delle politiche sociali e del lavoro, uscita a novembre dello scorso anno con la DC in piena bufera giudiziaria. Dobbiamo darci una smossa tutti in quell'assessorato per poter recuperare questi 6 mesi, diciamo, non dico di stallo perché sicuramente i dipendenti, i funzionari avranno lavorato, però logicamente non avevano una guida politica. Entra in giunta anche Marcello Caruso, ex coordinatore di Forza Italia in Sicilia, va a guidare al posto dell'uscente Daniela Faraoni l'assessorato alla sanità, la cui gestione è sicuramente tra le più complesse. Io credo che la sanità sia essenziale soprattutto nella determinazione della qualità della vita dei cittadini e credo che a questo dovremo rispondere e questo sarà sicuramente l'impegno che non farò mai venir meno. Elisa Ingala si occuperà invece di funzione pubblica e autonomie locali, assessorato del quale aveva delega lo stesso Schifani. Spero proprio di poter intanto dare un volano anche per l'occupazione, c'è il problema della stabilizzazione dei precari, quindi sicuramente questo sarà uno dei primi problemi da dover affrontare. Abbiamo anche questo disegno legge sulla dirigenza. Le reazioni da parte dell'opposizione si erano subito fatte sentire nonostante i duri attacchi di controcorrente, PD e Movimento 5 Stelle, per dirne alcuni. Anche per il rientro della DC in giunta, Schifani è andato avanti. Dopo l'annuncio del San Donato di Milano che lascerà la cardiochirurgia di Palermo, arriva ieri anche quello del Bambin Gesù che non rinnoverà la convenzione per il CCPM di Taormina. Futuro a rischio anche per i lavoratori, protestano i genitori dei piccoli pazienti. Francesco Triolo. Il Bambin Gesù di Roma non rinnoverà la convenzione con la Regione Sicilia per il reparto di eccellenza di cardiochirurgia pediatrica del CCPM di Taormina. Lo ha comunicato la direzione alla stessa Regione siciliana. Terminerà così il 30 giugno una gestione partita nel 2010. Il personale di Taormina potrebbe essere spostato a Catania, al Policlinico Rodolico San Marco, già individuato nei mesi scorsi dalla Regione per ottemperare alle richieste del Ministero della Salute sul mantenimento della struttura di Taormina in deroga al decreto Balduzzi. Preoccupati ma anche arrabbiati i rappresentanti del Comitato dei Genitori dei Piccoli Pazienti. Per noi desta allarme per il futuro e la continuità assistenziale dei nostri piccoli pazienti e le famiglie. Abbiamo bisogno delle risposte affinché tutto ciò tuteli i nostri figli. Noi crediamo che il Bambin Gesù non deve andare via, che questa collaborazione deve continuare e per questo chiediamo alla Regione delle risposte concrete. È impensabile credere che dopo 16 anni di collaborazione tra il Bambino Gesù e la cardiochirurgia pediatrica ci possa essere un'interruzione. Abbiamo bisogno di risposte certe. No, a noi non basta avere semplicemente reparto aperto, a noi serve l'eccellenza del Bambin Gesù e serve pure il reparto, perché è inutile tenere il reparto aperto se poi diventa un ambulatorio. Dure prese di posizione sono arrivate anche dall'onorevole Antonio De Luca del Movimento 5 Stelle, secondo il quale hanno distrutto un'eccellenza di livello mondiale che andava salvaguardata a tutti i costi. È la peggiore soluzione in assoluto che il governo regionale potesse trovare, ha detto la senatrice Italia Viva Daphne Musolino. Tutto questo dopo l'annuncio che anche il San Donato di Milano non proseguirà la collaborazione con l'ospedale civico di Palermo e la nuova cardiochirurgia all'ospedale Cervello è ancora in fase di realizzazione. Donare il midollo osseo può significare salvare una vita anche a migliaia di chilometri di distanza. È la storia di Giorgio, giovane studente di Ragusa. Sentiamola, ce la racconta Veronica Barbarino. Donare è un atto d'amore che non conosce confini. È la storia di Giorgio, un giovane studente ragusano, di un bambino brasiliano di appena 2 anni affetto da leucemia e di una donazione salvavita di midollo osseo. Un gesto di solidarietà iniziato durante una donazione di sangue all'Avis, dove Giorgio scopre che iscrivendosi al registro donatori di midollo osseo avrebbe avuto la possibilità di salvare una vita grazie alle sue cellule staminali. È una procedura ormai che si fa tramite aferesi, ovvero una classica donazione di sangue, solo che al posto magari di durare 15 minuti dura molto di più, ma a livello fisico non crea nessun tipo di problema. L'unico dolore che si può provare sono letteralmente le braccia indolenzite e basta. Pochi mesi
mesi dopo la chiamata. Una compatibilità genetica rarissima ma esistente era possibile con un piccolo paziente brasiliano. E ho salvato una vita. Ho scoperto la mattina stessa che era questo ragazzino del Brasile. Poi per il resto però non ho mai conosciuto, mai incontrato questo bambino. Un gesto semplice ma dal valore immenso che oggi rappresenta una concreta speranza di vita. Ma come diventare donatori? Cerchiamo solo dei giovani che si vogliono iscrivere, dei giovani che hanno quella voglia di poter donare la vita ad un altro fratello genetico. Ci si iscrive tramite centro trasfusionale oppure tramite Avis. Si deve essere in ottima salute, 18-35 anni per iscriversi e di avere un peso minimo di 50 kg. Dopodiché ecco, potrebbe arrivare questa telefonata del centro trasfusionale che ti dice magari c'è questa persona, questo tuo fratello genetico che ha bisogno di te. Ognuno di noi quindi può diventare un giorno l'unica speranza per qualcun altro, anche dall'altra parte del mondo. Catania non è città per pedoni e ciclisti, vi mostriamo infatti una serie di pericoli, rischi maggiori sul lungomare. Tonino De Mana. Un percorso ad ostacoli. E che ostacoli? La mobilità sostenibile rimane solo nelle intenzioni, nei proclami e sulla carta, perché di fatto Catania è da sconsigliare a pedoni e ciclisti. Marciapiedi, trappola e insidie di ogni genere rappresentano un serio pericolo per chi si avventura a piedi, con pali della segnaletica disseminati ovunque. Una distrazione può essere fatale sul Corso dei Martiri, ma anche in Piazza Tricolore, dove questo cartello stradale, divelto dalla sede originaria, è adagiato in posizione obliqua sull'inferriata. Ma è sul lungomare, oggetto di riqualificazione ed in parte devastato dal ciclone Harry, che ogni tipo di sicurezza viene meno. Qui una passeggiata o una corsetta possono costare molto cari. La ringhiera arrugginita che vedete in un tratto non interdetto è a terra dal gennaio scorso, eppure nessuno se ne accorge. Ho 72 anni, posso anche avere una svista, ma capitare in una roba del genere rischierei di trangiarmi una gamba. Secondo lei è possibile che nessuno veda niente? Assolutamente no. Se il cittadino se ne accorge, se ne accorgerebbero anche le autorità. Sì, in effetti è molto rischioso. Preferisco passare un po' più distante. Se ne accorgono e li scansano gli ostacoli, per fortuna, questi due amanti dello sport, uno di corsa, l'altro in bici, con la pista ciclabile ristretta da questi blocchi di cemento bianco e rossi, eredità del ciclone Harry. Bisognerebbe togliere tutti questi ostacoli, sistemare le ringhiere. Ma qui non ci vorrebbe molto, basterebbe spostarli e liberare la sede della pista ciclabile. Ma perché non si fa? È quello che chiedo io al sindaco Tarantino, come mai? Non ci vuole niente, due operai vengono e le tolgono. Attraversare la strada è di per sé un pericolo, ma sul viale Africa si rischia di farsi male da soli, senza essere travolti dai mezzi in transito. Basta semplicemente mettere il piede nel posto sbagliato. Breve pausa e poi ci occuperemo delle mamme che diventano sempre più equilibriste perché devono barcamenarsi tra lavoro e impegni di famiglia. Mamme equilibriste costrette a barcamenarsi tra lavoro, figli e servizi carenti. Lo denuncia il nuovo report di Save the Children. Eva Spampinato. Lo Stato ci invita a fare figli, però mancano poi le strutture, gli ingranaggi che ci permettono di farli e farli crescere. Mamme equilibriste, sempre sull'orlo del sottile filo che unisce lavoro e figli, vita privata e gestione familiare, costrette ad una corsa d'ostacoli tra rinunce, discriminazioni, pressioni psicologiche. Perché oggi più che mai la maternità in Italia resta uno dei principali fattori di disuguaglianza. Mia madre non lavora e sta molto più tempo con noi e soprattutto con mia sorella più piccola. La Sicilia resta in fondo alla classifica delle regioni più amiche delle mamme. A dirlo è il nuovo rapporto Le Equilibriste di Save the Children realizzato con Istat. A confermarlo sono le donne. Lei personalmente, quando è diventata mamma, ha dovuto fare una scelta? Assolutamente sì, fare delle scelte professionali, quindi ridurre notevolmente il lavoro, autonomia rispetto a lavorare presso un altro studio perché non sarebbe stato più compatibile. E chiedere, come dicevo, soprattutto l'aiuto dei nonni. Ma il dato che colpisce di più è nazionale. Lavora poco più della metà delle madri con figli piccoli e per la prima volta la situazione peggiora in tutte le regioni. E infatti ce ne accorgiamo che le famiglie che non possono contare sui nonni, in realtà poi salta fuori il problema che c'è la richiesta di un part-time o c'è chi è costretta anche ad abbandonare il lavoro. Le mamme quando delegano il nido
ludo, la ludoteca, i nonni, lo fanno quasi esclusivamente per motivi di lavoro, ma non lo fanno invece per dedicarsi a loro stesse. Quando io e mia sorella eravamo piccole, inizialmente lavorava, poi ha smesso e dopo, quando diventeremo un po' più grandi, vorrebbe cominciare a fare un lavoro più stabilizzato. Al centro di prima accoglienza di Pian del Lago di Caltanissetta una partita speciale tra scout e migranti richiedenti protezione internazionale. Un pomeriggio di sport, inclusione e incontro tra culture diverse, il servizio di Rita Cinardi. Al centro di prima accoglienza di Pian del Lago per un pomeriggio il calcio è diventato molto più di un semplice gioco. In campo sono scesi i ragazzi della GESCE, un gruppo di migranti ospiti della struttura, protagonisti di una partita nata per abbattere le distanze e parlare un'unica lingua, quella dello sport e dell'inclusione. L'iniziativa promossa insieme alla prefettura di Caltanissetta ha trasformato il campo di calcio in un luogo di incontro, sorrisi e condivisione. Da una parte gli scout, dall'altra i ragazzi ospiti del centro, ma per tutta la durata della partita a prevalere sono stati soprattutto il rispetto reciproco, il fair play e la voglia di stare insieme. Lo sport cosa richiede? Rispetto delle regole e delle persone e anche sviluppare dei sentimenti, e quindi diciamo che è la via migliore per favorire l'inclusione, l'accoglienza, la solidarietà, anche perché accanto al rispetto delle regole e degli altri c'è anche la possibilità di avere delle soddisfazioni, di divertirsi e di gioire. L'iniziativa è nata direttamente dai giovani scout della squadriglia Lupi, che hanno scelto di dedicare una delle loro attività al tema della fratellanza internazionale e dell'incontro con gli ospiti del centro, e così tra passaggi, sorrisi e applausi il calcio si è trasformato in un'occasione per conoscersi e condividere esperienze lontane ma unite dallo stesso spirito di squadra. Tutte le attività sono state proiettate nella direzione unica, che è appunto quella della fratellanza internazionale, per la quale il movimento si spende ormai da oltre un secolo. Breve pausa alla pagina del calcio con il Catania che oggi a Veronello incontrerà l'Inter Under 23. Catania Veronello oggi testa con l'Inter Under 23 le proprie ambizioni in vista dei playoff, dove i rossazzurri si affideranno fra gli altri anche alla rinnovata centralità di Cicerelli. Marco Carli. Il pieno inserimento degli infortunati da ritrovare senza rischi, ma anche con ottimismo in chiave playoff, e poi concetti diversi in attacco per risultare più incisivi in zona gol. Sono i primi due obiettivi, oltre quelli scontati della concentrazione del lavoro, del ritiro che il Catania sta svolgendo a Veronello. A questo serve anche l'amichevole con l'Inter Under 23, che negli ultimi giorni ha affrontato anche una possibile avversaria del Catania, cioè il Ravenna. I nerazzurri, 12esimi nel girone A, hanno pareggiato 1-1 con i romagnoli che, da terzi classificati, entreranno nei playoff una settimana prima degli etnei, e che contro la squadra B dell'Inter sono andati in rete con Tengorang. Un test probante, come voleva Toscano, che magari servirà a capire come la squadra ha assimilato altre opzioni in attacco. Un attacco che ha segnato 54 gol in stagione regolare, 20 in meno del Benevento. Ecco perché è importante, come ha ribadito anche Toscano in conferenza, il ritorno di Forte e di Cicerelli, quest'ultimo sempre più sul suo livello e probabilmente ancora più centrale nello sviluppo della manovra offensiva. Se poi Toscano riuscirà a far recitare contemporaneamente da protagonisti anche Bruzzaniti ed Ausilio, fra i più in forma del finale di stagione, il piano di risultare più incisivi in zona gol potrebbe diventare realtà, contando anche su Lunetta e Caturano. Per il resto, per dirla ancora come il tecnico, le sicurezze esistono e la squadra non le ha mai perse. Il dato della miglior difesa del girone, scalfito in parte dagli ultimi gol subiti, soprattutto al Massimino, è una di queste certezze. Ce le hanno anche altre squadre, come Brescia e Ascoli per esempio, ecco perché svoltare in attacco potrebbe fare ulteriormente la differenza. È tutto, la prossima edizione alle 14, grazie per l'ascolto e buona giornata.